Oggi vi faccio vedere come preparare oshi-zushi, sushi che si crea pressando il riso condito per sushi in uno stampo. Quelli tradizionali si fanno forma rettangolare, ma oggi vi propongo con la forma della torta. È una buona idea per le feste. Gli ingredienti sono anzitutto sushi meshi da preparare. Questo attacco il link, andate a vedere prima un altro video. E la frittata della uova, anche questa metto il link, andate a vedere come preparare la frittata. E l'avocado, tonno, salmone, erba cipollina, limone e il sale. Sto per preparare da 4 porzioni, però se al tavolo avete altri piatti da mangiare potrebbe essere 5 porzioni. Abbiamo 250 g di tonno e 250 g di salmone e ciascuno sto mettendo il sale dappertutto, 1% rispetto a loro peso, quindi 250 2,5 g di sale e anche vale per salmone. Potete solo sciacquare con acqua e ghiaccio e asciugare bene con lo Scottex. Invece questo è il trucco per togliere odore e fare diventare un po' più saporito. Lasciamo per 15 minuti. Nel frattempo tagliamo un avocado. Questo pesava circa 220 grammi. Allora tagliamo metà sentendo una nocciola che c'è dentro e poi facendo questo modo si toglie e taglio a metà, così facile da togliere guscio. Ho eliminato le bucce. Cerchiamo di tagliare circa 1 centimetro quadrati. Spruzziamo un spicchio di limone con mano sinistra, non facciamo cadere dei semi. Mettiamo succo di limone per non fare cambiare colore. Dopo 15 minuti ho lavato il tonno dentro acqua e ghiaccio velocemente per togliere sale e poi ho asciugato con lo Scottex. Lo tagliamo con il coltello affilato molto bene. Questa cosa è molto importante per non distruggere il tessuto del tonno e comunque anche salmone. Se tagliamo con il coltello che non si taglia bene, può distruggere il tessuto e risulta meno bello da vedere e anche meno buono come sapore. Cerchiamo di tagliare tutto a cubetti di circa 1 centimetro. Anche il salmone, dopo 15 minuti, ho sciacquato sale che aveva addosso con acqua e ghiaccio e ho asciugato bene con lo Scottex. All'inizio ho già eliminato le pelle, ma è rimasta ancora questa parte color beige, quindi elimino. Questo pezzo che sto tenendo a mano hanno tantissime spine, non quelle spine grandi che andiamo a togliere tra poco con la pinza. Allora non usiamo per oshi-zushi, ma cucinando un po' di minuti col toaster diventa un buon spuntino. Invece in questa parte ci sono le spine un po' più grosse e lunghe e togliamo con la pinza sentendo con le mani. Anche salmone cerchiamo di tagliare quasi stessa grandezza di tonno. Abbiamo una tortiera con il diametro di 20 cm. Copriamo il fondo della tortiera con 2 strati di pellicola incrociati. Mettiamo tonno e salmone sparsi. Li pressiamo utilizzando parte rotonda del cucchiaio. Mettiamo circa metà del sushi meshi. Questo sushi meshi abbiamo fatto con 400 g di riso
e cucinando è diventata circa 950 grammi, forse anche un po' di più, quindi qua circa 470 grammi di riso sto mettendo. Come al solito, per sapere gli ingredienti e dei dosi andate a vedere nella descrizione. Potete lavorare in meglio se bagnate le mani con l'acqua. Pressiamo bene sushi meshi. Sopra di questo sushi meshi che abbiamo appena pressato bene, mettiamo avocado e frittata. Li distribuiamo in modo uniforme e pressiamo bene con le mani. Sopra avocado e frittata mettiamo un'altra metà del sushi meshi. Pressiamo di nuovo bene con le mani leggermente bagnate. Insistite di pressare molto bene perché il risultato, se non è proprio compatto, facciamo molto fatica a tagliare, siccome è una forma di torta, no? Tagliamo come una fetta di torta. Serviamo ogni piatto. E se non è compatto veramente distrugge quando tagliamo. Scegliamo un piatto più grande della tortiera, in questo modo copriamo e poi rovesciamo. Ho appoggiato 2 mani sulla tortiera sperando che vada tutto bene. Ecco, vediamo. 3, 2, 1 evviva! Mi sembra molto bene, sono molto soddisfatta. Adesso togliamo con calma queste pellicole. Tan ta ta tan, tan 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 ta ta tan. Abbiamo bella torta di Oshi Sushi. Ha l'aspetto decisamente festoso. Nostro lavoro con le cure e con l'amore ci tornano sempre. Questo è bello della cucina e poi possiamo anche mangiare. Questo è la migliore cosa. Per finire questo piatto sto mettendo circa un cucchiaio di erba cipollina tritato. Con la luce più illuminata sembra ancora più buona. È bellissima, sono molto contenta come è venuta. Ho preparato la tavola per la festa. Per noi giapponesi il Natale è una festa straniera, quindi non abbiamo il nostro piatto tradizionale per Natale, però spesso cuciniamo pollo, allora ho preparato pollo fritto, metterò il link, andate a vedere anche la ricetta. E ho preparato l'albero di Natale con potato salad. Anche potato salad ho già postato, metterò il link se volete andare a vedere. Invece il video come fare l'albero di Natale con potato salad in questi giorni posterò. La torta di Oshi Sushi tagliamo con il coltello leggermente bagnato. Ogni taglio che fate dovete pulire il coltello perché sono appiccicati chicchi di riso, dopo non si taglia. Prepariamo a parte wasabi e una ciotolina con salsa di soia. Questo video termina qui. Se vi è piaciuta questa ricetta mettete un like, iscrivetevi al mio canale cliccando sul mio logo che c'è nel questo video in basso alla destra. Condividete questo video con qualcuno che possa essere interessato. Grazie per aver guardato fino alla fine questo video. Ci vediamo prestissimo con la ricetta come fare albero di Natale con potato salad. Ciao a tutti!